ragazzi buongiorno a tutti sono qui con il mitico Andrea siamo a Flassen dove ci sono gli impianti lasciati di fondo oggi partiremo per il magico vallone di Flassen dove la neve è sempre bella speriamo su di là l'obiettivo è tette cordella si parte si lascia la macchina al parcheggio degli impianti dietro di noi che fa cresù per i pratoni qui una volta c'era un impianto da sci ormai dismesso c'è lo snow park se si addentra nel bosco l'itinerario è lo stesso che porta al Mont Flassen fatto già un paio di volte metto la scheda sopra di dietro di noi il sole è spuntato noi lo rivedremo solo tra un po' si esce dal boschetto fin qui pendenze abbastanza dolci molto piacevole quel bosco è molto carino siete fortunati vedete anche degli animali abbiamo visto un bel camoccio eccoci tra poco si arriva sulla piana bisogna attaccare poi i pendi finali più ripidi due belle cascatelle di ghiaccio bellissimo vallone ragazzi siamo solo a metà questa è la parte bassa lì sullo sfondo si vede il Mont Flassen qui la conca si apre il balone di Flassen parte alta fantastica 2250 metri si entra nella parte sciisticamente interessante com'è Andre? tutto a posto pizzica l'arietta eccolo lì sprint sprint finalmente spunta anche il sole ma sei qua che belle traccine che giornata si segue il crestone leggera discesa comunque quasi in piano eccolo lì immortalato vai siamo in cima ormai sono l'anticima la cima di davanti questa crestona si farà il vallone di Flassen la cuo di Citren che è qua in ombra qui davanti gli impianti di Chiracol la parte opposta invece si sale il Mont Flassen tetto e cordella eccoci 2662 metri grande Andre bella lì bravissimo un super dicembre direi quest'anno guarda lì il Mont Flassen che bello la grivola c'è vento in cima all'agrivola c'è i pennacchi il vallone che scenderemo fino al Mont Flassen wow bella ah a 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 Grazie a tutti. E' ora boschetto fino ai prati di Placena. E' infine il pratone di Placena. Che indicano che la gita ormai è finita. Gita finita. Alla prossima. Ciao ciao. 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 Ciao ciao.